Diario di Rorschach. 12 ottobre 1985. Carcassa di cane in un vicolo stamattina. Traccia di pneumatico sullo stomaco spappolato. Questa città ha paura di me. Io ho visto il sovervolto. Le strade sono lunghi rigagnoli e i rigagnoli sono pieni di sangue e quando alla fine le fogne si ricopriranno di croste. Tutti i parassiti affogheranno. Il sesso e i delitti accumulati come su di ciumeri sommergeranno fino alla cintola e le puttani politici guarderanno verso l'alto e grideranno salvaci. Ma io sussurrerò no. Ora il mondo intero in bilico contemplando quel dannato inferno sotto di sé. Tutti quei liberali, intellettuali e mellifui chiacchieroni. Tutto a un tratto nessuno sa più che cosa dire. Sotto di me questa orrenda città urla come un mattatoio pieno di bambini ritardati e il crepuscolo puzza di fornicazione e coscienze sporche. Sotto di me questa orrenda città urla. Sotto di me questa orrenda città urla. Sotto di me questa orrenda città cupra finata. Sotto di me questa orrenda comics. Stanotte, un comico è morto a New York, qualcuno sa perché, qualcuno sa.